Giraffino! Giraffino! Oh Lattugoni, il grande giraffa di tutti i tempi! Stamattina lui piange perché il suo lungo collo ha perso l'amore. Del cipresso più alto del bosco. Perché amore? Perché? Urla al vento mentre le lacrime cadono come pioggia di spaghetti. 1000 lire italiano fu per un bacio, ma ora tutto è finito, finito come un gelato sotto il sole. Però mentre le stelle brillano, speriamo che un giorno troverà un'altezza nuova da abbracciare e...